con la poesia, quindi finire con l'atto poetico. Teresa, prego, è sempre una meraviglia. Io ho una recensione fatta da Marisa Vigo, che vorrei leggere. Intimo cielo che percorre le terre sconfinate dell'anime e trae dalla natura perenne ispirazione. Teresa Cacciatore attinge ad ogni elemento che richiama l'inquieto vivere e svela il calendiscopio mondo dell'io. Se la solitudine intorpidisce i sensi e gli occhi umidi appannano il reale, se il giorno stordisce nella luce che abbaglia e la notte dà brividi nell'ombra lunga che inquieta, molte fiammelle illuminano piccoli varchi. La parola traccia diviene marea di calore, fluisce caparbia, immette in luce nuova e guida la speranza. Ne scaturisce una poesia intensa che svela il suo già nuovo fronte, fragilità e forza che accolgono il divenire pulsante e esplosiva bellezza, come recitano i versi. Anche quando pare che la vita non ci ami più, noi, vita, ti amiamo lo stesso. Bellissimi questi versi, mi hanno colpito Grazie. anche a me. Io sono un po' stanca, quindi magari a volte leggere non ho Anch'io, dato. dalle 5 che sono sveglia. Immagino che la Aiuto. stanchezza che Ma possa. sì, il viaggio è lungo. Comunque sono felice di essere qua. Sono Piacere. percorsi, sono festival, quindi uno li Certo. fa per ascoltare anche gli autori, per Assolutamente, fatti un confrontarsi, piacere, sì. per ascoltare, per cercare in qualche maniera anche di creare delle sinergie. Assolutamente. Prego. Leggo qualcosa? Allora, pensavo di leggere il testo che dà il titolo poi Rispetto a al. quello dell'anno scorso lo trovo molto più bello questo, eh? Grazie, Gliel'hanno sì. già detto? Sì, È direi di sì. veramente Ho fatto diverse molto più presentazioni, ho è fatto 2 o 3, sì. interessante rispetto Spero a. sia stata per una crescita. C'è una crescita, Spero. c'è decisamente Mi fa una piacere, grazie. crescita artistica proprio dell'autrice. Grazie. Allora, leggo quello che ha dato, il testo che ha dato poi il titolo al libro. Intimo cielo. Quel vento portava con sé il canto dell'ora. Su lenzuola ruvide e imperfette come il mondo, talvolta, siamo saliti nell'intimo cielo. Con le mani avviluppate alla vita, vedere il mondo graffiato dalle spine, il suo travaglio, le sue follie, non riuscire a comprendere ciò che sta tra cielo e terra, fino a confonderci dove eravamo sicuri della luce. Una pace sublime passava, come soffio sul silenzio, solo parole universali risuonavano, nel sussurro delle acque, nei boschi, parole d'amore dimenticate. Poi un'altra che secondo me dà un po' l'idea, dà abbastanza l'idea un po' del contenuto, se la trovo. Eccola qua. Restare se stessi. Restare se stessi, giorni e giorni, quando brulica il tempo, resistere a un mondo posto sempre sopra a quel che sento. Lasciar passare tra le crepe il vento salato ad asciugare, come l'ulivo contorto dallo scorrere del tempo, ferito, che mai si chiude a cicatrici d'amore o d'addio. Dica lei, Sono belle, vado sono. ancora avanti. Io ho Sì, un sì, po' sì. segnato quello che forse. Le leggiamo così Nelle. almeno concludiamo la Grazie. serata Ma e. adesso, prima ho pensato, leggo questa che ho scritto l'anno scorso mentre ero sull'isola di Palmari, la vorrei dedicare alla vostra terra, Certo, ci sentiamo che molto si chiama, legati. e sì, certo, che si chiama Al Largo.
C'è un posto fantastico comunque la Palmare, sì, perché davanti stata, c'è appunto sì, Venere, sì, sì, poi esatto. C'è tutto il Golfo dei Poeti che riesce a vedere. È un'isola dove mio papà ha anche abitato per qualche anno, quindi è veramente un posto meraviglioso. Di solito Daniela Feltrinelli che si occupa di ambientare le sue poesie all'interno e all'esterno di questa isola, perché si sente parte dell'isola della Palmaria. Quindi io la dedicherei direttamente a Daniela. Va bene, per te. Al largo. I luoghi di mare si somigliano tutti quando guardi al largo. Dietro i passi allungati nel sole lasciano l'impronta del tempo, come ogni testo scritto. Parole per esistere nei solchi della memoria. Potrà la parola liberata accogliere tutti i ritorni? Quante mani aperte al largo, nel fondo d'acqua nera a salvarsi, e poi strette, chiuse nel per sempre. Quanti amori tornano nei tramonti? Ne diciamo ancora una, dai, chiudiamo con allora, questa chicca della Teresa Cacciatora, visto che è in piedi dalle 5, non so se poi viene con noi dopo. Certo, volentieri. La chiudo con Impetuoso Vento. Oh, impetuoso vento, che sgroppavi le selci, impazzito le foglie, infilato come un re sotto la mia porta. Senza senno hai strappato rose, come chiodi piantate nel cuore, e non conosci legge. Non tornerai a prendermi, vento straniero. Ho riparato il cielo, rammendato fili di vene, stuccato spacchi profondi, tutto chiuso, e in alto solo il volo del cielo. Questa mi emoziona sempre. Questa valeva la pena leggerla. Ringrazio.